problema degli italiani è che pensano poco al futuro, si abbandonano al presente e si lasciano influenzare dal proprio passato. Fossi in loro mi concentrerei sul congiuntivo. La lezione di oggi è il modo congiuntivo. Dunque, il congiuntivo non è tempo, è un modo, come il condizionale. Il congiuntivo nel francese è il subjonctif. Il congiuntivo dunque il subjonctif. Si chiama un congiuntivo perché solitamente è introdotto dalle congiunzioni che, se affinché e altre. Allora, quando troviamo la congiunzione che vuol dire il tempo utilizzato e il congiuntivo, come ad esempio penso che io, penso che tu. Nel congiuntivo io e tu, lui e lei hanno la stessa coniugazione. Ascolti, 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 corra, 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 dorma, dorma, dorma. Noi ascoltiamo, voi ascoltiate, loro ascoltino. Noi corriamo, voi corriate, loro corrano. Noi dormiamo, voi dormiate, loro dormano. Dunque notiamo che ere e ire hanno la stessa coniugazione. Dunque, due cose nel congiuntivo. Io, tu, lui e lei hanno la stessa coniugazione. Ere e ire hanno anche la stessa coniugazione. Dunque, il verbo correre si coniuga come dormire nel congiuntivo presente, dunque sarà molto facile da imparare. Per essere e avere, essere io, tu, lei sia, noi siamo, voi siate, loro siano. Avere io, tu, lui, lei abbia, noi abbiamo, voi abbiate, loro abbiano. Molto semplice anche. Andiamo ai verbi irregolari. Je vais vous donner une astuce pour apprendre les verbes irréguliers. Alors, raggiamo les verbes, le présent. Le présent de l'indicatif, ad esempio, andare, vado. Dunque, vada, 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 andiamo, andate, vadano. Fare al presente faccio. Faccia, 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 facciamo, facciate, facciano. Ma dare e stare. Dare nel presente du, stare stu. Dare nel congiuntivo dia, stare nel congiuntivo stia. Dunque questo trucco non si va con questi verbi, ma ho dato questo trucco per aiutarvi solo a apprendere questi verbi perché sono molti verbi irregolari. Dunque quando mettiamo il verbo al presente ci aiuta un po' nel congiuntivo. C'est pas pour tous les verbes, mais c'est une astuce qui vous aide. Quando possiamo usare il congiuntivo o in altro senso cosa esprime il congiuntivo presente? Guardate ragazzi, questa idea per ben apprendere l'uso del congiuntivo. Possiamo usare il congiuntivo con la parola dove. Allora, la di, dubbi e doveri, dubito che, bisogna che. O opinione, penso che, credo che, la voglia, la volontà, voglio che, spero che, e alla fine emozioni, العواطف والمشاعر, sono contento che, mi dispiace che. Allora, sempre cerco di semplificare le lezioni. Dunque, opinioni troviamo il verbo pensare, credere, ritenere, immaginare, supporre. La speranza troviamo sperare, augurare, aspettarsi. Desiderio troviamo volere, desidere, preferire, amare. Volontà, volere, pretendere, esigere, eccetera. La paura, aver paura. Incertezza come dubitare, ignorare, non essere dubito, certo, scusa, sicuro. Piacere, essere contento, essere felice. Dispiacere, essere spiacente, dispiacere, rincrescere, eccetera. Dunque ragazzi, potete prendere questa lista anche per aiutarvi nel condizionale presente e nel condizionale composto. Vediamo un esempio nel dubbio. Il congiuntivo si usa con un dubbio, ad esempio non credo che, dubito che.
Infine ragazzi vi lascio un link sotto la video che contiene un esercizio, provate di farlo. La lezione è finita, come notate è molto semplice. Spero che avete imparato di usare bene il congiuntivo. Allora se avete piaciuto la video cliccate sempre mi piace e non dimenticate di iscriversi per ricevere tutto che è nuovo.